I pattiti rallentano, il ritmo, pausa, frugo in silenzio l'ordito anagramma del codice interiore, teso sul telaio della vita, tessuto in principio candido e immacolato, dove vite passeggere ha insegnato graffi, strappi, caos, disordine, dolore e privi di pace arcobaleni matiti di passione, amore, DNA dell'anima in continuo divenire, in continuo fluire, unico e irrepetibile.